Salve a tutti amici dello Spazzacchamino e ben ritrovati in questo nuovo video. Come potete vedere non sono perfettamente in forma, ho un po' di influenza, ho del raffreddore, però non volevo non fare il video di questo lunedì, quindi io ho detto cosa posso inventarmi, non avevo neanche molte idee a dire la verità su che video fare, su che tema fare, non ho avuto neanche tempo di pensarci, quindi ho detto vabbè dai facciamo una canzone e facciamo che la suono cantandola col raffreddore. Bella così proprio. Quindi prima di iniziare direi di soffiarci il naso, onde evitare che poi mi venga da soffiarlo durante il... è quasi peggio di quando ho aprito una lattina e si stacca lo spin pirlino. Comunque notare i fastoletti anti-influenzali di Peppa Pig. Sarà divertente cantare... ho scelto Through Her Eyes The Dream Theater, sperando che non mi venga per la quattordicesima volta il sangue al naso, tu mi raccomando non fare rumore, non fare casino... non fare rumore, non fare casino, che adesso proviamo a cantare, va bene? Questo vuole dire sì? Lo prendo come un sì. Quindi, senso ulteriore indugio... Non è una volta che non mi venga per la quattro, ma non mi venga per la quattro. Sacrifici senza un combattio, un victim di una circunstanza Ora che ho diventato aware, che ho disposto di questa tragedia La tristeza cresce dentro di me, che tutto sembra così vero I'm learning all about my life, looking through her eyes Just beyond the churchyard gate, where the grass is overgrown I saw the writing on earth's stone, I felt like I was suffocating In love and memory of our time, so innocent eyes open wide I felt so empty as I cried, like part of me had died I'm learning all about my life, looking through her eyes And as her image wandered through my head A whip just like a baby as I lay awake in bed And I know what it's like to lose someone you love And this felt just the same She wasn't given any choice Desperation stole her voice I've been even so much more than life I've got a song, I've got a song, I've got a wife I had to suffer one last time Took me for high and say goodbye Believe the anguish of my past To find who I was at last The door has opened wide You're turning with the tide Looking through her eyes ader装 Salt, please Come through my highest You're turning with the water Can you grow the spotlight ou do you today amici grazie per aver guardato questo video fin qua è pieno del mio raffreddore scusate Dream Theater, Petrucci, Labri, Compagnia Briscola per lo snaturame vabbè almeno è fischiato alla fine e ti ringrazio non che la cover fosse venuta già di mio comunque grazie mille per aver guardato questo video fin qua il prossimo lunedì vi porterò qualcosa di più interessante di uno che canta con un raffreddore se vi è piaciuto forse è un azzardo comunque se vi ha fatto ridere questo video mettete mi piace non condividetelo per mor del cielo che se fa una brutta idea del mio canale però iscrivetevi che mi fa piacere noi ci vediamo il prossimo lunedì, ciao!